Alleluia, è così alleluia, gloria a Cristo, gloria al Signore, l'unica verità, l'unica verità si chiama Gesù, Yeshua, sapete nel mondo ci sono stati tanti profeti, uomini di fede, predicatori, profeti di Dio, ma nessuno ha mai detto io sono la via, la verità e la vita. Alleluia, nessun profeta ha mai detto io sono la via, la verità e la vita, ma Gesù dice io sono la via, la verità e la vita, anche i più grandi profeti come Mosè, Abramo, nessuno ha mai detto io sono la luce, ma Gesù dice io sono la luce del mondo. Come lo mettiamo adesso? Gesù non è solo un profeta, lui è il Messia venuto dal cielo, il re del re, la via, la verità e la vita, la vera luce che è venuta nel mondo. Come lo mettiamo adesso? Cattolici? E che pregate i santini, le statuette? La madonnina mi fa... no, ma che madonnina? È Cristo il salvatore. Gesù non è nemmeno Mohammed che ti può aiutare, Mohammed è il cimitero adesso, ma Gesù è vivo, Gesù è vivo. Gesù è vivo, Gesù è vivo, Gesù è vivo, Gesù è vivo, lui è l'unico che ha detto io sono la luce del mondo. Gesù è vivo, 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 Gesù è vivo. Credete in Cristo, Gesù il Messia, credete nel Re dei Re, oh gloria al Padre, alleluia, sia la gloria a Dio, credete nel nome di Gesù, che è la via, la verità e la vita. Vareggiotti, varegini, gente di Varese, credete nel Signore dei Liberi. Credete in Gesù, Gesù a HaMashi, credete nel Signore dei Liberi, credete nel Signore dei Liberi. Gesù croate il Signore Gesù il Roi dei Voix credete in Gesù believe in Gesù believe in Gesù believe in the Bible alleluia Cristo vive credete nel nome di Gesù che è l'unica speranza dell'umanità God bless credete nel nome di Gesù believe in the name of Jesus the King of Kings the Messiah halleluia the Savior of the world says the Bible the Gospel of Jesus the King of Glory halleluia Jesus crede in Gesù happy faith isto o is to the of the Grazie a tutti.